I viaggi di Mammut, Babbut, Figliut. Moomskabelambo. Unca Pampa, Lambadou, Uè, caernicoli, non siamo più all'età della pietra. Oggi si viaggia sicuri. Oggi si viaggia con la sicurezza Pirelli. La sicurezza Pirelli nel sempione spalla di sicurezza. La spalla di sicurezza raccorda il battistrada con il fianco del pneumatico, arrotondandone lo spigolo. Per questo sempione Pirelli elimina l'effetto rotaia, quel particolare sbandamento che si verifica sulle rotaie e in velocità sui piccoli dislivelli tra le corsie delle autostrade. È confortevole per la sua particolare struttura flessibile. La sicurezza Pirelli nel sempione spalla di sicurezza.